Va bene arrivo E si gioca 5, 4, 3, 2, 1 Della? Della c'è più Cosa? Mamma mia ciò Guarda quanto faccio cagare Non lo sai tu No è proprio un'affermazione Guarda quanto faccio cagare Sembrava costa domani Si ma se io non ho uscito l'healer E' un po' un cazzo tuttora Mamma mia ha fatto il flash Sto facendo più marker che altro Guardalo il cecchino tutto fiero E siamo su COD Stiamo su COD ragazzi non lo so perchè Perchè Questi cecchini che mi punzecchiano Tipo zonzare Che fanno le trickshot Esatto Bello bello Siete tutti morti che non vi vedo Io sì Sono morti ma sono morti Ma sono morti Ci scarico sia fermato Ciao Lucia Ma basta che Cristo Non ammazzate Widowmaker Lucio fai qualcosa Guarda come sfrecare un ultimate proprio Se c'è Widowmaker camperato da mezz'ora Tu non lo ammazzi E' Lucio un Widowmaker Non la trovo Widowmaker nemico Ma nooo E' due ore e mi ammazza Giustamente Alla ulti Un lato Ho sprecato una ultimate Il bello di fare è schifo Credo che ti alzo le mani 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 Vabbè l'ho registrato L'ho registrato Full team full team Bellissimo E' piaciuto Sono questi i bei momenti di gioco Madonna non ha smetto di scappare BASTA sto cieco Lucio vuoi fare qualcosa L'ho uccido Ma sei inutile Ma sei inutile Cacchio Mi ha messo la claim al tip 0-4 gg Eh vabbè Non è che puoi fare l'abbonamento a Widowmaker Se te lo metti camper E' che ho un super porn Premi un porn Qual'era la ultimate? Sono morto Ah giusto Non keep Ecco qual'era Quante kill hai fatto fin'ora? Posso hackerare tutto e tutto Io ho 0 Io ho 4 Io ho 4 E' a 0 Bello Come a 0? A 0 Ah bello Ho fatto solid marker Ho fatto Ciò oro nei danni inflitti ma Si però se mi ci mette in mezzo ai coglioni Come che allacca? C'è ma allacca C'è ma allacca Ma come mi vedono se sono invisibili? Che c'è la ultima Ah ma sono invisibile per modo di dire Ma cosa sei? No sei invisibile Se c'è la ultima di Widowmaker Vabbè si Più o meno si vede Anche se No solo appena ti metti Ok in 3 ma hanno visto Si ma c'era la ultima di Widowmaker Ah ok No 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 Bello Bello Bella partita GG Andate a quel paese Dai si inizia C'è una zanzara in Marte che è vicino Sembra giusto Sembra più che giusto Dai iniziamo O per chi vi mette Iniziai tu Ok Ma Dobbiamo attaccare metto mei Così a caso Giustamente Ok Vi metto la La bambina La bambina che ha più tette Di la ventana A 19 anni Adesso siamo tutti soldati Che carino quello di Angry Bear Angry Bear La guerra Tu vedi tutto in tutto eh Ma è qua sul vetro C'è il porto Giulia va Vediamo di non perdere subito Come sta Vabbè qua Questa è il round Non possiamo perdere subito Dai Almeno un minuto Lo impieghiamo Si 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 Che mi sparo la dietro Tutti i sistemi Io Si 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 Ho fatto 3 kg Ma qua Io ho fatto 6 Non so quando Ma l'ho fatto Io Tra Buonanotte No Ti Che bello questo Questo coso Questa papagena Bellissimo che vedo un tizio saltare Feritissimo mi sparo Due colpi e faccio l'antid Eh sì Nice smurfing Certo smurfing Eh effettivamente abbiamo solo questo gioco Sì peccato che non l'abbiamo mai avuto No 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 Qual è la ulti di Mercy Qualcosa di poco bello Contro di me o contro gli altri In generale Muoio Che nabba sto per Krilo ucciso Sì sono abbastanza scarti questi La partita precedente è E la ulti di Mercy praticamente Puoi volare e spari colpi infili E sparo Vabbè dai faccio lo spauke L'unica cosa che mi serve è sparare Mi sono dimenticato di lanciarla Penso di aver usato male la ultimente Però vabbè Però vabbè Cioè non ho capito cosa fai Ma Lucio ma cosa puoi fare Venite a rimettervi in set Tu La me Che cosa Bella Vedi che lo metto Vedi che lo metto Posso mettere la Lucio Dai primo round abbastanza easy Vai di secondo Ok vai Spera che mi metto i cuoricini No non so la puocca Ma nonostante sei oltre il livello 525 Come che non ti scoccia a continuare a giocare Aia Perché dovrebbe scocciarmi Che male Non lo so Tipo non diventa monotono dopo un po' Non ho ne idea Vabbè Mi puoi fare la stessa domanda su Halo Su Counter Strike Ah è vero Perché sono un giocatore di Counter Strike Vabbè Qua c'è il handbot però Cazzo la Lucio ti riprendere Che male no Non ci Non poteva prendermi Ragazzi Il primo è stato Iz Questo è Art Quasi io gioco Tu sei Art Il rank è il gioco in Diamond Ovviamente con il team Ovviamente con il controller Giochiamo con il controller Io ci gioco No Non ci penso manco pagato Dai possiamo vincere Perché dobbiamo Perdere Come do maker Come do maker Sì vabbè Dai perché la dobbiamo perdere Io non faccio i soldi Non perdiamola per favore Vabbè Tanto che mi sto lontano A prescindere non faccio mai niente Ma possiamo vincere Dai perché dobbiamo perdere A tavolino Ma dai La prendo Giuro che la prendo Non è vero Niente Torno alla tastiera L'ha capito Che male Vedo solo culigrassi davanti la mia faccia Non capisco Eh vabbè ma la ultima Attenta Attenta Sì lo so Perché che mi ha fatto il giustizia Una pioggia di giustizia E' una pioggia di giustizia Ecco cosa No scimmia Ah scimmia troppa arrapata Madonna Questa è il nuovo tipo di scusa Per quando giochi male La zanzara Sto giocando male Colpa è la zanzara Laca io ce l'ho senza pena di zanzara Non vederti mi sono proprio fermato Io sto ammazzando una zanzara Però con un fucile d'assalto L'ho uccisa No si è suicidata Ottimo Non viene nessuno Ammazziamo le scimmie Perché noi siamo contro Eh ho fatto tutta la kill a qualcuno Eh sì Eh sì me l'hai fregata sì Sistemi verificati Eh Violazione Oh no Peccato che è morta Sì ma io non posso stare la torre Ok Oddio come gli ho fregata Ma piovono cadaveri che è In seguito ti piovono fuori Vabbè è finita gg Evviva Sono le fello 10 Bella partita guys Bella partita 10 a mezza precisa Bella Vediamo la kill bella Tra l'altro gli ho fregata io la kill Se notate Ma questa era la grande ultima Votatemi Mettete like Jack Jack merita Mettete like Tatico io Jack Jack merita Mettetemi like Pollicione in su E ci vediamo Ok Allora Grazie.